Inizia la stagione anche per la categoria Under 14 e quella della Lodigiani inizia con un finale da cardiopalma, battuto il Fonte Meravigliosa 1-0 grazie al gol di Vecchio avvenuto all'ultimo secondo del match. Gli ospiti che approcciano molto bene la gara, Giorgi mette questo cross molto insidioso che nessuno dei suoi però riesce ad impattarlo. All'ottavo minuto si fa vedere anche la Lodigiani, errore in uscita di Luongo, ne approfitta Obed che non ci pensa due volte, carica la conclusione ma spara alto. Ancora Fonte Meravigliosa, Giorgi su calcio d'angolo, mette dentro, spizza Nebbia, Ieraci poi non fa l'opportunista e non riesce a spedire il pallone in fondo al sacco. Campanile sventaglia da sinistra verso destra. Direzione Nebbia che rientra bene, si libera del difensore ma con il piattone sinistro non riesce ad inquadrare lo specchio della porta. L'ultima chance del primo tempo è per Luttanzi che carica la botta da fuori, pallone scheggia la traversa e finisce in out. Nella ripresa ci prova Luongo sin da subito, questa traiettoria però è completamente fuori misura. Al settimo Di Maggio cavalca sulla fascia sinistra, si libera bene del difensore, mette dentro liscio Di Vecchio, poi Mancini completamente solo e da due passi spara alto. Nebbia prova a mettere cattivi pensieri a Lepore con questa traiettoria molto insidiosa, il pallone però finisce al lato del palo. Mancini serve Belardinelli, tocca per Di Maggio, controllo e col mancino all'angolino splendida la risposta di Luzzi. Grossi mette dentro per Vecchio che non riesce a dare forza al pallone e finisce così alto. All'ultimo respiro, gioco di prestigio di Belardinelli che mette dentro e Vecchio tocca il pallone quanto basta per regalare la prima gioia in campionato alla sua squadra. Esplode anche la panchina di Lettieri, qualche lacrima in viso ai ragazzi biancorossi ed era l'ultima chance del match per passare in vantaggio la Lodigiani. L'ha saputa sfruttare.